Padre Sant'Onofrio, Andrea Cionci e Don Cornet hanno involontariamente proposto ai cardinali di trasgredire il codice di rito canonico e la Universi Dominici Gregis. Poco prima del conclave 2025, il canale Codice Ratzinger ha ospitato un video di Padre Sant'Onofrio, 2 video di Andrea Cionci e un video di Don Cornet, che chiedevano, in un modo o nell'altro, che i 108 cardinali nominati da Bergoglio non partecipassero al conclave 2025. Altrimenti, secondo la loro interpretazione, il conclave sarebbe stato nullo e l'eletto sarebbe stato un altro antipapa. Ehi, scopriamone alcune. La Declaratio è il Papa emerito. Luglio 2025, Mark Voice. Lo sciopero dei cardinali alla Don Cornet. Il terzo video è di Don Cornet, che a differenza di Andrea Cionci salta il codice di rito canonico e la Universi Dominici Gregis, illudendosi che in questo modo non trasgredirebbero la Universi Dominici Gregis. Minuto 9 e 29 secondi. Dice: c'è sempre una soluzione che è molto canonica, molto rispettosa, molto prudente e molto saggia, che partecipino al conclave esclusivamente le persone nominate legittimamente da Giovanni Paolo II e da Benedetto XVI, vale a dire i cardinali pre-2013. Tanto per assicurarsi che nessuno poi possa contestare la legittimità di quell'elezione. Ah no, Lo vediamo dopo. A chi volontariamente si sia astenuto di entrare in quel conclave perché c'era il dubbio più che fondato sulla legittimità di Bergoglio come Papa, c'è sempre questa soluzione canonica che è molto saggia, che è molto facile da applicare, che è molto semplice ed è molto effettiva. Devono volontariamente astenersi di entrare e di partecipare a quel conclave. Ecco, Don Cornet si inventa l'astensione volontaria, lo sciopero, da parte di tutti i 108 cardinali, illudendosi che in questo modo non trasgredirebbero la Universi Dominici Gregis, illudendosi che non farebbero entrare automaticamente in azione il numero 76 e che l'elezione non sarebbe nulla e invalida. Solo un'illusione, perché il numero 38 della Universi Dominici Gregis stabilisce l'obbligo di partecipazione all'elezione del nuovo pontefice. È scritto: tutti i cardinali elettori convocati dal decano o da altro cardinale a suo nome per l'elezione del nuovo pontefice sono tenuti, in virtù di santa obbedienza, ad ottemperare all'annuncio di convocazione e a recarsi al luogo designato allo scopo, a meno che siano trattenuti da infermità o da altro grave impedimento, che però dovrà essere riconosciuto dal Collegio dei Cardinali. Come si vede, il numero 38 parla di cardinali convocati, non di cardinali spontaneamente recatisi a Roma. Inoltre parla di cardinali convocati per l'elezione del nuovo pontefice, non convocati per fare turismo. Dunque c'è l'obbligo di eleggere, non c'è nulla di facoltativo.
Quando una persona accetta la nomina a cardinale, poi deve fare il cardinale. Non può fare lo sciopero cornet. Tanto che il numero 38 specifica l'impedimento alla convocazione per l'elezione del nuovo pontefice deve essere riconosciuto dal Collegio dei Cardinali e specifica impedimento di tipo fisico, come l'infermità. Non parla di impedimento di opinione su Bergoglio, come la falsa giustificazione di Andrea Cionci per non partecipare alle messe parrocchiali. Perciò, senza il riconoscimento dell'impedimento fisico da parte del Collegio dei Cardinali, i cardinali che avessero fatto lo sciopero cornet avrebbero disobbedito alla santa obbedienza e avrebbero trasgredito il numero 38 della Universi Dominici Gregis. E così siamo allo stesso punto di Santo Nocito e della petizione di prima, ossia anche Don Cornet ha proposto involontariamente una grave trasgressione della Universi Dominici Gregis, che avrebbe fatto entrare automaticamente in azione il numero 76 e l'elezione nulla e invalida senza che intervenga alcuna dichiarazione in proposito. Complimenti, Don Cornet. Alla fine, quello che ha sbagliato di meno è stato Don Cornet. Invece, padre Santo Nocito e il giornalista Andrea Cionci hanno interpretato tutelare questi diritti, dopo la morte di Benedetto XVI, come imporsi su 108 cardinali, come eliminare 108 cardinali, come estromettere 108 cardinali dal conclave 2025. Cioè, secondo questi due, il 95% del numero 3 direbbe di lasciare tutto come si trova, mentre l'ultimo 5% permetterebbe di fare qualsiasi cosa. Complimenti per la grave trasgressione della Universi Dominici Gregis e per l'attivazione del numero 76 causata da voi. Arriva di nuovo Cionci. Eliminare in un sol colpo tutti. 2 giorni dopo il video di Don Cornet, altro video di Andrea Cionci. Infatti la soluzione Cornet, l'astensione volontaria, non garantiva che tutti i 108 cardinali l'avrebbero adottata. E così, secondo tutti e tre, Santo Nocito, Cornet e Cionci, se anche uno solo dei falsi cardinali avesse partecipato al conclave, avrebbe reso tutto nullo e invalido. Quella di Cornet, perciò, era una soluzione che non risolveva. Allora Andrea Cionci, col suo caratteristico impeto di pancia romana, ci ha dovuto pensare lui ancora una volta a riparare gli errori e a dire finalmente al pubblico la cosa giusta che la Chiesa avrebbe dovuto fare. In questo video, cercando anche di manipolare la differenza tra i presunti 25 cardinali conservatori e i presunti 108 cardinali modernisti, le prova tutte, la spara grossa, la spara alla romana. L'unica soluzione possibile è eliminare in un sol colpo tutti i 108 cardinali nominati da Papa Francesco. Si può fare? Certo che si può fare. In base a quale principio? In base alla Costituzione Universi Dominici Gregis. All'articolo 77 si dice, eccetera. E quindi l'articolo 76, eccetera. Quindi Papa Francesco non è mai stato Papa. Non ha mai avuto il munus petrino, non ha mai avuto alcun diritto. Quindi
Tutti i cardinali nominati da lui sono cardinali nulli e invalidi. Non sono veri cardinali. Non devono assolutamente entrare in conclave. Quindi, se i cardinali conservatori, cioè i 25, vogliono eleggere un papa come si deve, un vero papa, devono estromettere i falsi cardinali nominati da Bergoglio, perché Bergoglio non è mai stato papa. Tutti voi, cardinali, oggi, a norma dell'articolo 3 della Universi Dominici Gregis, avete il potere di presentare questo problema. Anche uno solo di voi può dire «fermi tutti». Ecco, parentesi, se volete sapere chi è Andrea Cionci, l'ha appena rivelato. Fermi tutti, parlo io, ho ragione io, comando io, si fa come dico io. Terminiamo. Benedetto XVI non ha mai rinunciato al munus, quindi i cardinali nominati da Bergoglio non possono entrare in conclave. Anche qui Andrea Cionci, 2 giorni dopo la petizione, cita ancora il numero 3, ma questa volta esprime chiaramente la propria personale interpretazione come legittimazione all'intervento su tutto e su tutti in nome della difesa dei diritti di Benedetto XVI, cosa che è proprio il contrario di quello che è stabilito dal numero 3. Ha detto Andrea Cionci: tutti voi cardinali, oggi, a norma dell'articolo 3 della Universi Dominici Gregis, avete il potere di presentare questo problema. Anche uno solo di voi può dire fermi tutti. Invece, fermi tutti è vietato dal numero 3. Benedetto XVI non ha mai rinunciato al munus, quindi i cardinali nominati da Bergoglio non possono entrare in conclave. Non possono entrare è vietato dal numero 3 e dal numero 38, come abbiamo visto con Don Cornet. Applichiamo correttamente il numero 3 al caso di Benedetto XVI e dei 108 cardinali. Per cominciare, il numero 3 stabilisce che il collegio cardinalizio non possa fare il Papa al posto di Benedetto XVI. Stabilisco che il collegio cardinalizio non possa in alcun modo disporre circa i diritti della sede apostolica e della Chiesa romana. Poi il numero prosegue specificando quello che oggi è proprio il caso dei 108 cardinali, sia pure al fine di perseguire azioni perpetrate contro i medesimi diritti. Le azioni perpetrate contro i diritti della sede apostolica detenuta da Benedetto XVI sono proprio i 108 cardinali nominati senza alcun diritto. Perciò nomina abusiva, irregolare. Data questa azione perpetrata contro i diritti della sede apostolica, il numero 3 impedisce al collegio cardinalizio di perseguire questa azione perpetrata, cioè non può punire, cioè non può fare giustizia contro i 108 cardinali. Ascoltate bene il numero 3. Stabilisco che il collegio cardinalizio non possa in alcun modo disporre circa i diritti, sia pure al fine di perseguire azioni perpetrate contro i medesimi diritti. Non si può fare nulla, neanche a fin di bene. Ai 108 cardinali ci penserà il Papa che eleggerete.
questo è quanto si legge nel numero 3. Perciò, quanto è stato detto nel video, fermi tutti, i cardinali nominati da Bergoglio non possono entrare in conclave, è possibile solo nella fantasia di Andrea Cionci e dei cionciani. Qual è però il risultato del video di Andrea Cionci? Che, secondo la sua soggettiva interpretazione del diritto, la Chiesa Cattolica sarebbe corrotta irreversibilmente. Infatti, Andrea Cionci ha sempre ragione? Sì. La Chiesa Cattolica ha seguito l'interpretazione delle leggi di Andrea Cionci? No, perché in conclave sono entrati in 133. Perciò, fino alla prova contraria data dalla relazione, questo costituisce una disobbedienza all'interpretazione di Andrea Cionci, sia per la presenza dei 108 cardinali, sia perché il numero totale ha superato quello di 120. Risultato? La Chiesa Cattolica sarebbe ormai corrotta irreversibilmente. Riassumendo, Padre Santo Nocito, Andrea Cionci, Don Cornette, nella loro interpretazione da Papa, hanno già stabilito in cielo, sulla terra e sottoterra che Bergoglio è già ufficialmente antipapa e che pure tutti i suoi cardinali e tutti i suoi vescovi sono illegittimi. Si tratta però di ragionamenti da adolescenti. Semplici. Tipo il generale di capo e stato maggiore dell'esercito viene radiato, allora tutte le sue promozioni, le sue nomine, i suoi avanzamenti di grado sono tutti azzerati. L'esercito viene giù tutto, quando invece passa tutto al sostituto. Allora, prossimo video, vediamo il limite massimo di 120 cardinali. Alla prossima!